a leggere un po' di cose mie, secondo un viaggio un po' tormentato, leggo un po' di cose che non odissia, diciamo. Allora. Sull'orizzonte non c'è che un bagliore rosso di sangue, a ricordare questa Telemachia, quindi riprendo, ricomincio, Telemachia. Sull'orizzonte non c'è che un bagliore rosso di sangue, a ricordare la guerra che è stata e gli incendi lontani e le città rovesciate nelle grida, il sogno di pochi, sulle macerie di troppi, i corpi a un ricco banchetto. Certo, perfino gli dèi sono sazi, fino a morire, delle volute di fumo dai rughi, ogni tanto c'è un rogo, fuochi per lutto, magari per vittime, che i sacerdoti sgozzano lungo la riva del mare o su un picco di monte. Sperano forse che il mare risponda o che il fulmine parli, sembrano ormai più ragazzi di me, ma ragazzi invecchiati, persi in un sogno di vuote parole e di troppe rinunce, fra ninnananne usurate a cui mai, mai niente risponde. Itaca è bassa sul mare e l'aquila non la conosce e non si scomoda certo per noi dal suo picco di monte, l'isola è arida, adatta alle capre, il sole la succhia e non la bagna la pioggia, il cielo è lo stesso di sempre, con il suo azzurro feroce che abbaglia e però non è luce. Dentro la piazza ha parlato anche ieri il vecchio indovino, quel sacerdote, ripete di aver ascoltato gli uccelli, l'hanno annunciato, diceva, che ritorneranno i soldati e torneranno anche i padri. Mia madre ha ingoiato il suo lutto, i pretendenti anche loro parlavano. Dicono sempre che non si trova un futuro a seguire fiabe e nivoli, padri non servono più. Noi vedremo il nostro futuro. Ci crederesti davvero che abbia anche a loro parlato? Non sa più qual è Dio, se ne sono tanto sicuri, ma nel frattempo nessuno ritorna e del resto sul mare anche le navi per noia non tornano, restano a riva, sull'orizzonte lontano a volte una nave ci passa e la guardiamo passare, però è la nave di un altro, solo di rado si ferma da noi. Ma non porta che fiabe, quelle che ascolta mia madre incredula, pronta a fidarsi, quando non guarda anche lei verso il mare, sull'orizzonte, dove i fantasmi dei padri si perdono senza ricordo. Solo una volta è fra noi è arrivato un vecchio, un amico, che ricordava mio padre e so che a sentirlo parlare non mi sarei mai stancato, l'avrei davvero voluto che rimanesse fra noi e mi ripetesse ogni giorno quella leggenda del padre, le sue avventure infinite e la canzone dell'onda e il tuono e le scie delle navi. Dopo quel giorno anche io per me l'ho richiesta una nave nell'assemblea laggiù in piazza e volevo andare e cercare e ricordare mio padre, trovare ancora la forza. I pretendenti cortesi sorrisero. Certo, non era tempo di navi e avventure, non più. Giurerei che non sono meno ragazzi di me per l'età. Ragazzi invecchiati, senza più sogni e con false parole, fin troppa certezza, quella che fra i privilegi si accumula. Quanto alla nave, molte ne ho viste passare da allora, al lontano orizzonte, dove fantasmi e promesse si perdono senza ricordo. Era nascosta la via fra remoti intrighi di selve, lungo i sentieri che il buio orlo del sogno tracciò, orma notturna a seguire il cammino in rughe di rupe, fino a una grotta di scogli, alle rimosse realtà, sotto le coltri di spuma e s'aprì fra cenge la riva, magda di sinfonie, echi che l'onda intessè, con i racconti di ninfe e desili e persi ritorni, d'uno che si innamorò, di lontananze svanì, sposo a colei che nasconde, non restano che le memorie a ritornare con l'onda e ne rimedicano pallide forme che il mare dell'essere spuma nei borghi, ombre che in alghe sciacquì, diafane, scivolano. Portiamo una terza e poi cominciamo. Segui nel tuo videoteico un bollire d'afra in asfalto, i psicofarmaci sfusi e la negata entità della tua carne disfatta. Un profeta a bordo di strada ordina in fuochi i tremori, atomi terminano nella consunta ovvietà del potere. Inforca gli occhiali, uomo di mezzo, e vedrai al tondeggiante tabù d'un ancheggiare imbroglio il buon caporale pensoso della ragione di studio. E lo statuto del pub, gonfio di birre di burro, i plastici delle colline, nel rigorgoglio delle vene, le perverse ebrietà.
fa, disaminato nel buio eliso e discinto, un pilastro sfuma alla nebbia, i colori alle dinamiche in up-down, questo oracolo cieco di calcoli senza persone, drama di spieghi del set, già ti disanimano, ti sdrammatizzano, già la persona senza perdono e la spersona che sei, spancia sentire, Soching, per autopsie di papiri e di cunei, tracce di senso fra le rovine sabbiose, le sinuose città, d'acqua e di specchi e canzoni e grida e cabrate di piume, forme sull'onda e corolle, talismani e falò, fra genuflessi filati di ninfe inchinate a un Apollo sopravvissuto all'oblio dopo la pubblicità sempre ingannevole, pochi superstiti, troppe finestre, monadi senza futuro, ombre carambolano nel declinare di morti giocattolo, tracce interrotte per un suicidio di note, esili fatalità della retorica, scuri dialettiche, giochi a tre carte nella vicenda del mondo, ora che sfrigolano, solleticate da carni, da scarni solleciti, carni sognate, fra melodie, mugolii, moi rimuginano, forme pensiero e la riva sinistra e pantere terrene trasfigurate nell'ombra aprono un'intimità che si concede all'istante, sfugge al medesimo istante in serpentine e malie di inafferrabilità, l'albero resta nascosto nel suo paradiso celeste, cede la forma del mondo, ostica senza più un tu, da mormorare nel buio, il fiume lo stesso è diverso sempre, e nel buio le cose echi dimenticano, scorrono via con il flusso di echi anime, gli echi dei corpi, nell'apparenza, nell'urto ora rimodulano l'ombra di un quieto fantasma, allucinazione di grazia, tra la menzogna del tempo e la magia dei perché, e l'invenzione dell'oggi e il terrore verde di selve, inorridite la guerra avida della realtà, l'aggrovigliato, rimosso, remoto e rimondo e mondano e la necrosi e la nanche, l'ancheggiare, il suo giù dolce, la lancia che spremi meccanica, rosso sanguigna, dopo dormito, pranzato e divorato di te quanto più puoi, fra i narcisi, le larve, il senso, il sensale delle tue trame, lo specchio, le tue brame, metà storiche e l'altra metà non fisiche, non poesie, saggi di non lo sofie, facili, dialogano sulla calvizie del calvo, il crescere muto del mucchio, fra la tortura dell'ente, la contorta entità, delicatesse incerte che insegnano l'indifferenza per la sonata, la scritta e il distinto saluz, dove non giudichi più quanto speri possa campare l'ombra, la forma che sono, orma di frigidità, prona la mia posizione anerotica, karma sutra, di solitudine antica, alba che in notte passò. Seguito a raccontare giorno a giorno,
semino pause per tutti i miei anni, avendo sul mio grembo mani sole e il giaciglio delle ore nella grotta. Voci di vuoto e in tenebre di grotta riecheggiano arrotite in questi tempi che sempre più contratto appare il sole e la notte non torna con le stelle a ricontare il termine degli anni, mentre fioca l'aurora apre e apre il giorno. Le stalattiti della volta a giorno ricoprono l'ampiezza della grotta, lussuosamente tacciono per anni con vasti addobbi e memorie di tempi, ossigenando l'aria le sue stelle e vagando le donne al parto sole. E così da quel parto il nuovo sole dormiva in culla al margine del giorno. Non ancora accedevano le stelle a intrecciare comete sulla grotta che si apriva all'origine dei tempi, precedendo per lungo ordine d'anni. Il giro che composto chiude gli anni processa gli equinozi verso il sole. Attenti li seguiamo in lancio e tempi, per fare della notte mezzogiorno. E nel cuore, slargando porta e grotta, per narrare di stelle, e stelle, e stelle. Così le stelle hanno mutato gli anni, oltre la grotta delle dite sole, che il vecchio giorno ha scritto in altri tempi. E questa era una Sestina Liga. Questa è una terzina a due voci. Lo spazio è spazio dentro e spazio fuori. Lo spazio è questa gioia che mi batte. Non so chi venga se è partita a cuori. I cuori schiusi sulla via di latte, rigurgitata dal bimbo nascosto al seno della dea per stelle matte. Stelle matte non so se corrisposto, aprono il cuore della mia bambina e nella danza stringono a ridosso. La danza che ritorna clandestina sul cerchio dell'età si chiude attenta sul numero a spirale a cui declina. Oh, quante volte nello spazio spenta mi fermai e non era vero niente, perché mi aprivo ancora disattenta. Sull'orizzonte la ragione assente, congelata gli eventi in questo spazio, dalla luce deforme sul frangente. Sul gelo dello spazio vago dazio, mammantice respira a me di lato e nel soffiare fiato in me mi sazio. Lo spazio soffia sul tempo annodato per se stesso in colori di conchiglie, coni di luce dal sole abbuiato. Lo spazio è il nostro suono a mille, suono che batte dentro corpo e pelle e le rimanda contro dolci chiglie. Le chiglie delle navi che le stelle cullano al mare buio del silenzio per fuggire in che sé le dari belle. Ma spazio in me tutto ciò che risento, che si apre e contrae nel suo passaggio ed in speranza è forte del mio assenso. Per questo spazio terremo altro viaggio che non quello accusato dalle genti per declinare questo eco selvaggio. Io vado avanti sì, se non ti penti, e per strade mi segui fuori gioco, che la partita chiudo con i denti. Fra i denti mordo questo spazio roco della voce che chiude le sue strade, se il tramonto recede poco a poco. Le labbra mie si fanno al bacio rade, per rasura di spazio in sé concluse, in sorteggio di noi pace e poi piace. La pace scorre alle pianure illuse lungo la scia delle materie strane che la follia del mondo ha eluso e escluse. Ciò che scopriamo andando è il nostro pane, impastando e tirando nostra manna che ci imprigiona nella nostra fame. Resta sempre la fame che ci danna, di qua dalla ragione delle sbarre e nello spazio imploso ci condanna. Imploso non è mai spazio che corre, buco nero mutando in buco bianco, come grembo che tende per deporre. Il tunnel senza luce, a tempo stanco, cede contratto al segno di una piuma, la natura al suo fine ha offerto il fianco. Il buio che tutte nostre forze aduna, rompe la chiusa degli spazi neri e per archi di luce in alto sfuma. Lungo gli archi si invertono i pensieri e la sequenza del prima e del poi, intersecandosi in invidiosi veri.
Non importa l'andare, se per noi nostra è la danza che lo spazio piglia, e tacco e punta, segna e grida, oi! E non rimane che la meraviglia o triste o lieta che al terminatore fra notte e giorno gioca a fior di figlia. Ah, quanta festa c'è nello stupore di vedere del mondo ogni suo sbaglio e accettare in gioia errore, errore. Questo errore che invita il suo ritaglio e il suo foglio di mondo a sollevarsi oltre la scia sottile dell'abbaglio. Resta la leggerezza a confidarsi, e per albe, e per notti, e per congiure, di sole pieno e ghiaccio a riscattarci. Il sole lascia in notti scure, aghi di ghiaccio e vento alla deriva, per le energie delle ragioni oscure. Dove smarriamo tutto, quella riva, lì si conquista spazio della mente, lì si trattiene la nascita che arriva. La nascita del sogno al raggio verde, un'altra luna accende sul confine, dove il cerchio dell'anima si perde. Viandante per parole nelle rime, viandante di carezze e di dolcezza, viandante che ogni perdita sopprime. Il viaggio all'orizzonte che si spezza, al limite del segno di un'attesa, lo spazio curva il tempo e la certezza. Ah, dimmi se non credi che io sia resa, come mi arrendo rima, a rima, a rima, e lungo il dire niente più mi pesa. La resa che non credo ora ci prima, ora ci lascia al bordo del respiro. Questa misura fonde il poi nel prima e compie tempo e spazio al chiuso giro. E poi appunto che già non sa due sapere. Sì. Forse all'intento non risponde il senso che la ragione della neve vuota traccia nei passi di tornare al gioco. Tempo e l'eco. Il senso mi risponde con la luna che sta a tre quarti vigile sul lago e canzone d'amore non mi lascia, attendo il bacio. La luna tesa sulle acque notturne apre in aluni l'armonia dell'arco mentre lo sguardo si dischiude al cielo nell'ora azzurra. Datteri freschi, dolci, olive e noci, la bancarella sotto alla roccaccia, e se tu arrivi apro le mie braccia, muso e sorriso. Ora che il segno della fuga scorre lungo le strade, quando altri rimane, chiedo nell'ombra, fra la musa e il bosco, resta la voce. Ma il silenzio è più bello nell'autunno, che cosa bella si indugia nell'aria, e verso me si affretta docilmente sangue e memoria. Non so che vento si torce contro i rami secchi per città angose, nella memoria dell'autunno antico che qui risponde. Io voglio autunno nuovamente aperto, che corra sopra tigne e l'erba secca, e la mia casa scaldi senza fretta, fuoco e ristoro. Ora, lontano dalla guerra e l'oro, getto nel fuoco l'ultima ragione del vento freddo che racconta ai vetri il viaggio lungo. Affinché sia di buon auspicio per le nuove sale di lettura che sono oramai quasi ultimate e sono davvero molto belle e molto eleganti. E facciamo questa prima pubblicazione digitale, ma dopo sarà trasformata in una pubblicazione a stampa che viene cortesemente offerta e pagata dalla ditta che sta fornendo tutti gli arredi alla biblioteca. Grazie. Allora, nel salutare e concludere questa serata che ha aggiunto così tante voci, quelle che già ci hanno accompagnato in questo percorso, non vi auguro buon Natale perché ci sono due appuntamenti nei quali spero di rivedervi. Uno, domani c'è la presentazione del libro di Fabiano Alborghetti, L'opposta riva.
Ed è domani, si terrà questa presentazione al Teatro Altrove, in Piazzetta Cambiaso. L'ora è alle 17. E poi lunedì, di nuovo alle 17, avremo qua una serata nella quale inizieremo un ricordo su Claudio Gifava e soprattutto sui 60 anni della televisione. Quindi avremo come ospiti una giornalista che si chiama Giacomazzi, mi sembra, Giacomazzi, e poi Oreste Del Buono e poi Gabba Rusta. Quindi sarà una serata particolare, ci saranno due libri che presenteremo e soprattutto inizieremo un po' un percorso storico sulla televisione e sul cinema che vi illustreremo lunedì. Quindi spero di rivedervi e di potervi fare gli auguri in questi prossimi due incontri. Per adesso vi ringrazio e vi saluto con tanto affetto.